Broccoli Guy sconfitto Metti una trappola vita nel portale per intrappolare questo cattivo E per Broccoli Guy va bene qualsiasi cosa sai, non sono esigente Oh cavolo, cosa ne sarà di Broccoli Guy? Oh povero Broccoli Guy, qui mi va di male in peggio, credi a me? Broccoli Guy intrappolato Ehi, sai che ti dico? L'ho superata, davvero, sono completamente d'accordo con il nuovo piano